Tastica dai! Chi non salta per l'uscoli è? Chi non salta per l'uscoli è? Alevale, pagami il voto! Anche io voglio una casa e una colaceo! A mia insapuota! Andedi, eccoci al mini che odia i ragazzini C'è il mondo, c'è la scuola e l'università Ma noi non gestiamo E il mondo lo gestiamo Lo vedi, sto dito qui C'è il mi, c'è il mi Lo vedi, sto dito qui C'è il mi, c'è il mi A vanno come le sei! C'è il mio! È il mio! È il mio! I è il mio!